Come da pronostico della vigilia, la SEA Paragona ha battuto al Palazzetto dello Sport Pippo Nicosia di Agrigento il Castelvetrano nella 21esima giornata del campionato di Serie B2. Le biancazzurre hanno nettamente dominato la partita con il massimo scarto 3-0, al termine di un match che ha avuto qualche momento di equilibrio soltanto nel primo set, terminato 25-23. Superato il primo set non c'è stata storia, con le padrone di casa superiori in ogni fondamentale, con le ospiti che hanno onorato l'impegno mostrando tanta generosità e attaccamento alla maglia. Indisponibili Baruffi e Don Nascimento, coach Paolo Collavini ha schierato inizialmente Gabriele in palleggio, Biccheri opposto Macedo e composto centrali, Cammisa e Falcucci martelli ricevitori, libero Martina Marangon. La SEA Paragona cala di concentrazione e commette qualche errore in qualche fase del primo set. Numeroso il pubblico presente al Pala Nicosia, oltre ad una delegazione della pallavolo nazionale, presente anche in conferenza stampa per elogiare le ragazze della SEAP e soprattutto per promuovere dal 2 al 4 agosto a Catania uno dei tornei di qualificazione olimpica intercontinentale pallavolo femminile. Nel finale la squadra di casa trova le migliori energie mentali e conquista il set sul filo di lana. Sabato prossimo partita importante per la SEAP in trasferta con il Forte Pedara.